Buongiorno a Giosi Buongiorno a Giosi Buongiorno a Giosi No, no, no Salmo 59 Dio, tu c'eri spingi, c'eri spersi Ti sei svegnato, ritorna a noi Hai sposto la terra, l'hai spostata Risana le tue fratture perché sta sprollando Hai inflitto al tuo popolo dure prove Spermato bere il vino da vertigini Hai dato un segnale ai tuoi fedeli Perché fuggissero lontano dagli archi Perché i tuoi amici ti hanno liberato Salvasi con la destra e a noi riscontri Dio ha parlato nel suo tempio Esulto il grido sicel Misuro la valle di succo Mio è Gallo, mio è Manate Efraim della difesa del mio capo Giuda lo scettro del mio comando Abre il bacino per la valle Sull'Idumea certerò i miei sandali Sulla Firdea canterò Vittoria Chi mi condurrà alla città fortificata Chi potrà guidarmi fino all'Idumea Non fosse tuo Dio che c'è respinti Più non esci O Dio con le nostre spie Nell'oppressione viene il nostro aiuto Perché vanno nella salvezza dell'uomo O Dio con le nostre amici Egli calpesterà i nostri nemici Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Com'era nel principio e ora e sempre Nei secoli di secoli L'angelo Gabriele e Cristian Maria Ave piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne Arrivederci Buongiorno a tutti. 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 presenza non privarmi del tuo santo spirito prendimi la gioia di essere salvato sostieni giusto quello che vuoi chiedere? tipo paracchia? no non è trasmittente, solo dice sai che puoi tenere questo? solo puoi tenere questo perché? ti puoi sentire il telefono si il telefono non è prima ma questo deve chiedere lo spirito contrito è sacrificio a Dio come da chi? eh il tuo amore fa grazie a Dio è rialzo alla luna di Gerusalemme allora incroverai i sacrifici prescritti il loro caos e l'interombrazione allora immulleranno vittime sopra il tuo altare il tuo amore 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 Salvatore di Cristo, lavami. Passione di Cristo, confortami. O buon Gesù, esaltissimi. Nelle tue mani nascondimi. Non permetterei che io mi separe da te. Dal nemico maligno difendimi. Nell'ora della mia morte, chiamami. E comandami di venire a te, a aiutarti quei tuoi santi, nei secoli dei secoli. Amin. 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 Grazie a tutti.